Quello di ieri tra Buvalinese e Rocella è stato il sesto derby d'eccellenza, il secondo a finire in parità 1-1, ma la statistica dice che il dominio è delle vittorie esterne, spesso essenziali, ovvero con il classico 1-0 e gara con squadre che quasi si annullano fino all'occasione partita. Ieri non è stato così, ma di questo vi parleremo più tardi. Intanto, per quanto riguarda i precedenti derby, tra Soverato e Guardavalle la spunta Galati, mentre il Rende, nella prima uscita in derby finora, ha una vittoria. Siderno e San Marco cadono in casa sotto il colpo secco dell'avversario e il prossimo in eccellenza, beh, già domenica prossima con protagoniste Buvalinese e Branca Leone, un derby che ritorna nel momento peggiore.